Bentornati su questa rete e soprattutto bentornati su Medicina Confronto. Parliamo di salute, come sempre. E come vedete dal titolo in alto, ARPA Veneto per la Salute, ARPA Veneto per la Salute, conosciamola meglio, oggi vorrei parlare proprio di questa agenzia regionale, c'è in ogni regione d'Italia, questa agenzia regionale che è molto peculiare e fa molto per la nostra salute. Prego la regia di mandare intanto come immagine il sito dell'internet dell'ARPA Veneto. Intanto vi presento gli ospiti. Ecco, questo è il sito dell'ARPA del Veneto che tutti i cittadini possono consultare. Viene aggiornato ovviamente in modo molto ravvicinato. Ho qui con me il direttore generale dell'ARPA del Veneto. Buonasera, grazie per l'invito. Ecco, il nostro dottor Pepe. Dottor Pepe, Carlo Emanuele Pepe, che è un uomo non imprestato all'ambiente, alla scienza ambientale, ma che lo ha scelto per vocazione. Pensate che, posso dirlo, che ha studiato scienze politiche e indirizzo addirittura ambientale, amministrativo e poi si è laureato con una tesi particolare con più relatori sui problemi dell'ambiente. Sì, è stata un'occasione particolare perché diciamo che nell'87, allora le leggi ambientali non erano così note, si era agli albori del 76 che era la legge Merli, all'82 il DPR 915, capitò questa opportunità di poter, con un professore di chimica a ingegneria, di poter intraprendere un'idea di questa tesi sulla protezione dell'ambiente, leggi e implicazioni socio-economiche. E le implicazioni socio-economiche, che è la cosa poi che è diventata attualissima. Sì, poi la vita ha portato ad essere un manager sempre occupandosi di ambiente in varie aziende. Sì, da allora, da quando mi sono laureato, quindi alla fine degli anni '80, ho lavorato 7 anni a Marghera, sono finito 2 anni a Milano in una importantissima azienda con una discarica per rifiuti tossici nocivi a Milano, per cui è una cosa veramente particolare, a Parma poi, in Veneto e poi 10 anni anche in giro un po' per l'Europa anche. Quindi adesso finalmente è arrivato anche addirittura l'incarico di occuparsi dell'ARPA del Veneto, che è un'agenzia particolare. Presento anche gli altri ospiti, poi parliamo. Qui abbiamo il dottor Biancotto, che è il direttore provinciale di Venezia, altra grande zona come provincia, ma come città e come zona industriale nella Laguna Veneta, che è un po' peculiare, certo. Poi ne parleremo, e quindi ha tutti i suoi problemi. Giuseppe Olivi è l'amministratore, si occupa, è il direttore amministrativo, si occupa della gestione, però si occupa anche assieme agli altri della gestione dei programmi, perché occorrono dei soldi per finanziarli, quindi sa tutto anche di questo ed è un felice rivederlo perché è stato anche in amministrazione delle aziende sanitarie, quindi ha grosse esperienze proprio in amministrazione di cose che riguardano la salute del cittadino. Pepe. Intanto benvenuto qui perché è la prima volta che viene a Medicina Confronto. E ci racconti qualche cosa. Lei ha 47 anni, 3 figli, questa laurea particolare di economia ma ad indirizzo ambientale con i risvolti socio e politici eccetera e tutta questa esperienza nella gestione di aziende con rifiuti. Sì, diciamo che mi sono occupato per oltre 10 anni, 12 anni, 13 anni di rifiuti industriali. Che non è poco. E poi successivamente mi sono dedicato alla raccolta, alla termovalorizzazione e quant'altro, o recupero di rifiuti urbani e anche rifiuti speciali. Adesso è da divertirsi. Cosa fa l'ARPAV? Beh, l'ARPAV, innanzitutto ricordiamo quando è nata, e le ARPA italiane sono nate dopo un referendum che noi abbiamo votato nel 94, che ha fatto passare un certo numero di attività dalle ULSS allora appunto alle ARPA, che si sono man mano andate a creare, che non sono 20 ma sono 21, ricordo perché appunto sono 21 perché il Trentino Alto Adige ne ha 2 come regione una statuto speciale. Si occupa di prevenzione e protezione dell'ambiente, principalmente nell'attività del suolo, dell'aria e dell'acqua. Che non è poco. Che non è poco. Allora voi siete i controllori del nostro stato di benessere, insomma.
Noi controlliamo praticamente quasi tutta la regione Veneto, parlando di queste tre, del suolo, dell'area dell'acqua, ovviamente controlliamo le cose più disparate. Beh, la gente è abituata a pensare all'ARPAV del Veneto perché nel telegiornale regionale vede il meteorologo da Teolo la mattina. Sì, la mattina presto, che dà le notizie di come sarà la giornata. È vero che è importante il meteo, ma è importante tutto. Sono importanti le precipitazioni, per esempio, l'assetto del territorio e del suolo, di questo ne parleremo. Il direttore provinciale di Venezia invece ha una particolarità, è l'unica zona industriale lagunare. Abbiamo questo triste primato in Italia. Abbiamo una caratteristica, quella della città di Venezia, ma della provincia di Venezia in particolare, nella quale esiste un sito di interesse nazionale, è il più grande d'Italia, per cui una serie di fenomeni che sono tipici di inquinamento della zona veneziana, che sono anche il retaggio di precedenti esperienze industriali dall'inizio del Novecento in poi, hanno comportato delle problematiche per quanto attiene la contaminazione dei suoli, per quanto attiene la contaminazione delle acque e ovviamente non solo per ciò che è stato, ma per quello che adesso richiedono dal punto di vista delle bonifiche che sono in atto per poter restituire questa parte di territorio all'utilizzo della città o all'utilizzo produttivo. Ci anticipi già qualcosa. È vero che con questi fanghi ci sarà un sistema per renderli addirittura un beneficio per l'ambiente? C'è un accordo di programma stipulato dal Ministero fino al quartiere di Marghera, nelle quali tutte le amministrazioni, passando per la regione, la provincia, il comune, sono coinvolti, nei quali l'operazione guidata dal commissario ai fanghi, diciamo per l'escavo dei fanghi, tende a portare questo, scavare i fanghi per consentire la navigazione, quindi la fruibilità da parte delle attività portuali dei canali lagunari, i fanghi che sono scavati, che contengono livelli differenziati di contaminazione, laddove la contaminazione è elevata, passano attraverso un'area nella zona 23 ettari nella quale vengono sottoposti a dei procedimenti che sono in sperimentazione anche, molti di questi sono innovativi, sperimentazione per trasformarli e renderli, diciamo, dal punto di vista chimico stabili e non reattivi, in modo da poter essere utilizzati e trasportati poi nella zona del Vallone Moranzani, che è un'ampia zona in cui c'erano delle antiche discariche, che vengono sistemate in questa maniera, che vengono riempite con questi fanghi messi ovviamente stabilizzati e poi vengono riconfigurato, il territorio viene riconfigurato in modo tale da poter essere fruibile per la cittadinanza con un percorso che è il percorso, diciamo, dei parchi, che parte dalla zona di Campalto dell'aeroporto e via via attraverso zone che nei vari periodi storici hanno subito delle trasformazioni e delle bonifiche, alcuni in passato, alcuni in atto, puoi arrivare fino praticamente al confine con Mira. Quindi diventano zone bonificate, salubri, questa eccetera. parte, diciamo, recupera una zona di territorio che erano vecchie discariche, mette diciamo, in sicurezza e diciamo, elimina una serie di linee elettriche esterne interrandole e trasforma, portandoci dentro i fanghi stabilizzati e resi non reattivi, in una zona che diventerà poi una parte di parco. Quindi sarebbe una È un grande disegno con un accordo di programma gigantesco che proprio diventerà operativo pian piano e quando finirà non si sa. Credo che ci siano alcune decine d'anni per poter completare l'operazione. Sì, perché d'altra parte sono più di cosa sono, 60 anni? Sono anche di più, insomma dall'inizio del Novecento che è partita diciamo, l'uso del territorio di Marghera come zona industriale, la prima, poi la seconda fatta con i terreni di risulta della prima e quindi c'è una contaminazione verificata. Però diciamo esiste un di Marghera adesso è un po' più salubre? L'area di Marghera, l'area di Venezia in generale negli ultimi 5-6 anni ha una sistematica tendenziale miglioramento. E pur presentando, come in tutte le zone del territorio padano, alcune criticità per quanto riguarda in particolare le polveri sottili, per quanto riguarda gli idrocarburi policiclici aromatici, però fruisce della vicinanza con la linea di costa e quindi le brezze di mare e di terra fanno sì che sia per certi aspetti più pulita di quella che è per esempio la zona centrale del territorio, del Padovano per esempio, quant'altro. Questo immaginavo. È vero. Poveri padani. Tornerei a parlare comincerei a parlare con Olivi per la parte amministrativa dopo alcune precisazioni che farà il direttore generale Pepe. Regia, se ci mandi un paio, le prime 2 o 3 diapositive, si parla dell'attività, ecco, come è nata l'ARPAV, no?
Sì, e poi delle attività dell'ARPA. Questa slide appunto ci permette di vedere quello che è il sistema delle agenzie italiano, e quindi con la nascita, dopo appunto il referendum del 1994, la creazione man mano delle leggi che davano l'avvio appunto alle agenzie, che non è avvenuto in maniera uguale per ogni regione. Il primo a partire, se non ricordo male, è stata a Rivediamo la Piemonte. Emilia-Romagna, Piemonte. Emilia-Romagna e Piemonte, e poi c'è stato un susseguirsi delle altre regioni. Eccola qui. Ecco, il Piemonte è la prima regione. Piemonte, poi Toscana. E poi man mano tutte le altre regioni fino al completamento, con la partenza delle agenzie tra il 1998 e il 99. Ricordo che attualmente la ARPA Veneto conta di circa 1074 unità e appunto operano nelle 7 sedi provinciali, quindi corrispondenti ai capoluoghi di provincia, più alle le attività appunto che abbiamo nei laboratori e al centro di sicurezza del Veneto. Territorio. Vediamo l'altra diapositiva, grazie. Ecco, la seconda. E si occupa quindi di prevenzione e protezione. Sì, quindi nel corso appunto della chiacchierata dell'argomento avremo possibilità di far vedere quello che è l'intreccio fra tutte le attività di protezione dell'ambiente e prevenzione, che un pochino mescolano le attività di ambiente, sanità. In qualche caso sforiamo anche nell'agricoltura, perché lavoriamo anche per quanto riguarda l'agricoltura con Meteo o con la protezione civile, abbiamo una grandissima collaborazione e via dicendo, per cui sono tutte le varie attività che lavorano per quanto riguarda la prevenzione collettiva e la salute umana, in particolar modo appunto dei cittadini. Vediamo la prossima ancora, grazie regia. Eccola qui, e qui per questa, ecco, cominciamo a parlarne anche con il dottor Olivi? Sì, perché c'è un problema di... il decreto appunto sono una serie di quelle che sono le attività che, come ho detto, le principali sono le analisi delle acque, di balneazione anche, sì. Anche di balneazione, infatti è un'attività che dopo magari le faccio un accenno per quanto riguarda, è una delle prime attività che ci siamo trovati ad affrontare. Dover gestire. Sì, perché io che il dottor Olivi siamo arrivati appunto nell'aprile di quest'anno, e l'approssimarsi della stagione balneare, quindi il mix era il turismo, il fatto di garantire e di comunicare che i nostri mari, i nostri 156 km di costa hanno avuto tutti la bandierina blu, e non solamente il mare Adriatico, ma anche, ricordiamo, il lago di Garda, poi il lago di Santa Croce, tutti i laghi anche minori. Perché anche questi sono di vostra pertinenza, ovviamente. Assolutamente, qui è stato raggiunto un accordo molto importante e interessante con il pubblico, quindi abbiamo collaborato e abbiamo siglato un accordo con la Guardia Costiera e facendo un mix fra il nostro personale che opera per quanto riguarda tutti i monitoraggi e i campionamenti e i natanti della Guardia Costiera, siamo riusciti ad operare da subito, innovando, grazie anche al dottor Olivi, questa attività, e quindi siamo partiti immediatamente per garantire, come ci ha chiesto la Regione, come il primo step, di garantire in assoluto tutte quelle che erano Qui vediamo i prelievi, eccetera. Ovviamente i nostri mari li godiamo noi veneti, ma li godono gli italiani, li godono gli austriaci, i tedeschi e quant'altro. Quindi era fondamentale. Questa è una fotografia con appunto, ecco qua al centro l'ammiraglio Piattelli e l'assessore Maurizio Conte, con i quali abbiamo siglato l'accordo, anzi l'accordo l'abbiamo siglato con il Presidente Zaia. In un primo tempo, ma l'assessore Conte per competenza appunto ci ha seguito in questa attività. È stata un'attività molto importante che parte da aprile e si conclude a novembre. Sono le analisi appunto lungo i 156 km di costa per quanto riguarda i campionamenti, e poi ci sono le analisi anche al mare e al largo con le colonne d'acqua per controllare le mucillagini, la flora e la fauna marina e via dicendo. Allora, com'è lo stato di salute dei nostri mari? Buono? Lo stato di salute dei nostri mari attualmente è buono, è molto buono, nel senso che fortunatamente anche l'evoluzione della comparsa, l'ammodernamento, la tecnologia anche dei depuratori d'acqua civili e industriali lungo i fiumi ha portato sicuramente un miglioramento del flusso delle acque che arrivano e vanno ad alimentare il nostro mare. Ecco. Quindi è fondamentale. Allora adesso vorrei vedere la diapositiva, la successiva, con la quale il dottor Olivi mi deve dire alcune cose dal punto di vista anche economico. Questa ARPAV ha un costo. E quindi ha anche, però è un costo che dà anche dei benefici. La terza diapositiva o la quarta, non mi ricordo, adesso la nostra regia ce la manda. Olivi, eccola qui.
Sì, allora, per controllare ecco, queste cose, acqua, aria, no, suoli, alimenti. Sì, effettivamente l'ARPA ha un costo, però abbiamo avuto appunto in una serie di diapositive fare vedere un po' Sì. da che cosa deriva questo costo, perché dire in assoluto è tanto o è poco, insomma, va anche un po' rapportato all'attività. Allora, l'ARPA costa circa 77 milioni di euro l'anno, dei quali una parte piuttosto piccola, ma che potrebbe aumentare, deriva da contributi da privati. Contributi da privati si intende per attività che viene svolta a pagamento a favore di privati, da contributi Unione Europea per progettualità che vengono fatte a livello di Unione, alle quali ARPA partecipa, in alcuni casi anche partecipa proprio per il buon nome di ARPA, ma il grosso del contributo è quello della Regione. C'è anche da dire che il grosso del costo è del personale, perché noi non operiamo trasformazioni di beni e di servizi, anzi Usate del personale dipendente. Usiamo il personale dipendente, che è la nostra principale risorsa. Sono circa 1000 persone. Su 7 province poi, quindi c'è anche da dire appunto non che sono neanche operano molti. su un territorio piuttosto vasto, caratterizzato anche da situazioni orografiche complesse, voglio dire il personale che opera per le analisi nel bellunese ha un costo maggiore di quello che può avere il personale che si occupa in una situazione di pianura, basta pensare solamente ai costi di trasporto, cioè il centro di Arabba, che è una delle nostre eccellenze, è ovviamente in una situazione costosa perché è anche in una posizione logistica costosa, basta pensare a cosa costa durante la stagione turistica solamente a cercare alloggio. Poi il controllo di un territorio, un controllo puntuale viene fatto con un dispendio notevole di mezzi che devono essere sempre a disposizione. Insomma, bisogna pensare che alcune attività vengono fatte anche in regime di reperibilità, perché ci sono delle attività d'urgenza, ci sono attività fatte con una recentissima convenzione con la Procura della Repubblica di Venezia per il controllo in zone portuali. Sono cose che richiedono una elasticità da parte del personale al quale noi ci rivolgiamo e che questo personale naturalmente... Ma è il controllo del nostro ambiente, della nostra salute, ecco, quindi non costa caro, perché poi quando abbiamo preparato la trasmissione si diceva che pro capite costa niente. Ma in realtà pro capite costa poco più di 15 euro, che rappresenta l'1% di quello che si spende in sanità. Per la sanità. Esatto. Quindi la nostra salute come prevenzione e controllo dal punto di vista ambientale costa neanche l'1%. Beh, noi abbiamo fatto una verifica per capire come ci collochiamo rispetto al sistema ARPA, e c'è da dire che al di là di una certa eterogeneità sulle competenze delle varie ARPA nel Veneto, perché alcune cose in certe ARPA sono rimaste in carico alle USL, in altre situazioni no, ma insomma alla fine noi siamo in come si dice, dentro il range del sistema. Proprio. Certo, esatto. Quindi la nostra ARPA, quella del Veneto nostra, è non solo in media con le altre, ma in realtà poi come costo pro capite costa poco più di 15 euro. L'1% del costo in ambito sanitario. Quindi dobbiamo dire che è più che sostenibile questo costo rispetto ai grandi benefici che abbiamo. Insomma, i nostri figli respirano un'aria controllata, bevono dell'acqua potabile, è vero Pepe, fanno il bagno in acque pulite, sono controllati i nostri fiumi dal punto di vista degli inquinanti. Ecco, ci sono tante belle cose. Sì, c'è da dire che nei costi c'è la parte di prevenzione in termini di salute immediata, ma anche di prevenzione dell'ambiente con una risposta di tipo sanitario un po' in senso lato, perché la nostra rete è la stessa anche rete che in qualche modo collabora con l'agenzia, con la protezione civile per la prevenzione delle situazioni che abbiamo vissuto un anno fa. Delle alluvioni, eccetera. Le alluvioni non sono di nostra competenza, insomma, dice però le reti di monitoraggio sì. Però il monitoraggio sì. Allora, perché c'è il personale in luogo che conosce le situazioni. Personale e le attrezzature. Allora, abbiamo parlato di alluvione, è passato un anno, ahimè. Cari cittadini, rimanete con noi. Tra 2 minuti dopo la pubblicità ritorniamo a parlare di ARPA e di ambiente. Allora, con le ristrettezze economiche, perché ovviamente i soldi sono sempre quelli e le impegni sono sempre maggiori, Biancotto, passiamo al dottor Biancotto. Grandi problemi nella provincia di Venezia, l'abbiamo capito, eccetera, però c'è un collegamento. Voi fate salute, nel senso che fate prevenzione. I rapporti con le aziende sanitarie locali come sono?
Allora, noi è importante ricordare che nasciamo come una costola forte della sanità, appunto a seguito del referendum di allora della legge istitutiva, e continuiamo ad operare nell'ambito del tema della sanità, o meglio, in particolare della prevenzione. Tanto è vero che nell'acronimo di ARPAV la parola prevenzione è sottolineata particolarmente. Perché? Perché esiste un rapporto che deve essere salvaguardato tra la conoscenza del rischio ambientale, la conoscenza della qualità delle acque, dell'aria e quant'altro, la conoscenza di quello che è lo stato dell'ambiente, per vedere poi e per fornire alla sanità gli elementi conoscitivi perché loro facciano la seconda parte, che è la conoscenza dello stato di salute della popolazione. E collegando lo stato di qualità ambientale con lo stato di salute della popolazione, e quindi la parte epidemiologica più tipicamente in capo alle ASL, tu riesci a poter fare una stima di quali sono gli aspetti ambientali che possono danneggiare la salute umana, oppure quali sono gli atti, gli interventi in campo ambientale che possono avere sicuramente un effetto benefico rispetto alla qualità di vita e rispetto allo stato di salute della popolazione.